E proprio nell'ambito della discussione sul nuovo statuto è stato lanciato il progetto di un inno per il Veneto. Abbiamo chiesto ai più noti musicisti italiani di idearne, trevigiani di idearne uno. Ecco che cosa ci hanno risposto. Componente dialettale prioritaria, ispirazione popolare, atmosfere a mezza via fra il canto di montagna e le aree di laguna. Erano questi i requisiti indicati dal proponente Dario Bond, capogruppo del PDL in Consiglio regionale, a proposito di un inno per il Veneto. Detto, fatto, quelle che sentite sono le prime strofe del pezzo che i castellani Los Massadores hanno ideato e inciso in omaggio alla nostra regione. Non vivo senza di te, mio caro Veneto, go provo ad andare via, ma quanta nostalgia. Una instant song indicativa dell'entusiasmo con cui i musicisti trevigiani rispondono all'idea di una canzone ufficiale per il Veneto. Per la mia terra sono sempre pronto, fa sapere il cantante e bassista Red Canzian, che di inno ne ha già composto e intonato uno dedicato al Treviso Calcio. Auspicando che un brano regionale serva a unire più che a dividere, premette il chitarrista Tolo Marton, potrei pensare a una base melodica che sappia però attingere alla tradizione veneta. Al genere lirico guarda espressamente il tenore Francesco Grollo, disponibile a interpretare un testo che riecheggi lo splendore della Serenissima in una doppia versione, in dialetto e in italiano, per favorire l'export dell'ipotetico CD. Rigorosamente in veneto è invece la dolce proposta del rocker Ricky Bizzarro. Come una canzone d'amore alla propria terra, come fosse a una donna, tipo questa. Questo fiore che te somiglia, tessina accesa, dove prega. Una ballata romantica, lontana, sottolinea il leader dei Radiofiera, dallo stereotipo di una musica veneta tutta a fiasco, soppressa e fisarmonica, come invece piacerebbe alla band diventata famosa con la hit Ioani, celebre parodia di Domani, un successo quest'ultimo di cui la cantante Donatella Rettore vorrebbe imitare la coralità, fondendo le voci di tanti colleghi conterranei in un unico inno che celebri il suo Veneto splendido splendente.